T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply. Siete stati bravissimi, sono bellissime queste bandiere. Ciao ragazzi, come state? Tutto bene? È finita la scuola, vi state divertendo un po'? Ok. Ma adesso noi ci divertiamo, stiamo qua insieme un'oretta e vi racconto un po' di cose. Allora intanto ho sentito che sapete tutto il mio nome, Caterina, ok? Boccato, sì, anche il cognome, ma qua è importante il nome perché se mi fate una domanda mi dite Caterina, dimmi. C'è anche scritto, sì, si capisce, chiaro. Cosa? C'è scritto? Anche Serena è una mia collega, perché allora noi cosa facciamo? Siamo astronome, o meglio dire astrofisiche. Oggi si dice astrofisica, non si dice più astronomia, anche se è un termine che si usa ancora. Sapete perché forse? Avete un'idea? Dovete ancora arrivarci a studiare un pochino queste cose, però l'astronomia è una scienza molto antica. L'astronomia era la scienza che dava i nomi agli astri e che cercava di capire come gli astri si muovevano. Gli astri sono tutti gli oggetti celesti in questo caso, ok? Pianeti, stelle, galassie. Adesso veniamo al perché ho messo i pianeti. La Terra è un oggetto celeste, la nostra Terra è un pianeta, giusto? Ok? Allora, l'astronomia è una scienza molto antica, invece L'astrofisica è la scienza che non solo studia il nome, la posizione, il moto delle stelle, dei pianeti, ma anche la loro fisica, anche come sono fatti, ok? Allora, voi sapete che siamo sul pianeta Terra, giusto? Giusto? E la stella più vicino, qualcuno mi dice qual è? Che bravi, allora sapete tutto, io posso andare a casa, ciao, vado. Ciao. Sapete già tutto. Sapete che quando lo chiediamo ai grandi, la stella più vicino ci pensano tipo 10 minuti e poi rispondono Proxima Centauri, che è effettivamente la stella più vicino al Sole, ma non è la stella più vicino a noi, perché la stella più vicino a noi è appunto il Sole, la nostra stella. Allora, voi sapete anche che ci sono quanti pianeti nel Sistema Solare? Forse qualcuno di voi... Bravi. Dopo li vediamo anche, li nominiamo un po'. Ma voi per esempio qua siete in tanti, mi hanno detto 160, non lo so, siete tantissimi. Siete in 60, 80, ok, siete in 80, bene. Siete tanti, giusto? Siete tanti. Voi sapete quanti pianeti ci sono? Cioè, meglio, la domanda più giusta è non quanti pianeti ci sono perché ancora non lo possiamo sapere, ma quanti pianeti conosciamo noi astronomi, astrofisici?
migliaia, ho sentito migliaia, ne conosciamo migliaia, cioè ne conosciamo almeno 10 volte tanto voi, ok? Sicuramente ce ne sono 1 miliardo, sicuramente, ma ne conosciamo, li abbiamo trovati, li abbiamo visti da pochi anni in realtà e ne conosciamo. Adesso sono 5.000, ok? 5.000 che sappiamo essere pianeti però non che ruotano intorno al Sole, non i pianeti del nostro sistema solare, ma pianeti che ruotano nello spazio intorno ad altre... Sì, sono altri sistemi solari, ok? E l'altra domanda che vi faccio è, secondo voi questi pianeti sono tutti uguali o tutti diversi? Bravi, come voi. Voi siete tutti diversi, non ce n'è uno che è uguale all'altro, ok? Noi esseri umani, ma anche i pianeti sono così. Tranne i pianeti gemelli. Sì, ma i gemelli, i ragazzini gemelli sì, sono uguali, ma non sono proprio uguali. Non c'è un essere umano che è uguale all'altro, è lo stesso i pianeti, dimmi. Shh, aspetta. Alcuni gemelli non sono sempre uguali. Sì, infatti, questo è vero, ci sono dei gemelli eterozigoti, omozigoti, si dice, cioè quando sono uguali, nascono molto simili, oppure invece quando hanno delle caratteristiche anche molto diverse, ma comunque anche quelli simili, crescendo, ma anche quando vengono al mondo, comunque sono diversi. Lo stesso vale per i pianeti. I pianeti, attenzione, non sono esseri viventi, ok? I pianeti sono degli oggetti che fanno parte dell'universo e adesso li vediamo un pochino assieme. Allora, si chiamano pianeti extrasolari, ok? Proprio perché ruotano intorno a stelle che non sono il Sole e quindi sono fuori dal Sole. Ma guardate che, vi avevo detto prima, l'astronomia è una scienza tanto antica, però questi pianeti extrasolari si conoscono, io credo, non so, i vostri genitori quanti anni hanno più o meno? 40, 45, ok, 3... Ok, siamo intorno ai 40 anni. Bene, i pianeti extrasolari si conoscono sono ancora più giovani dei vostri, non è che sono nati prima dei 40 anni, dico che si conoscono quando i vostri genitori avevano circa 10 anni, sono solo 30 anni neanche che si conoscono i primi pianeti extrasolari. Quindi è una cosa che si è scoperta veramente poco tempo fa e quindi su alcuni libri di scuola voi non li trovate ancora, ok? Adesso io vedo dall'età qui che voi siete dalla prima elementare in su, più o meno, sì, fino alla quinta. Allora, come però, è quello che vi sto dicendo io, questi pianeti extrasolari voi dovete immaginare che sono lontanissimi, e un'altra domanda che vi faccio è questa, ma la Terra rispetto al Sole com'è? Bravi, siete veramente bravi, minuscola, ma proprio minuscola, è il termine esatto, è minuscola rispetto al Sole. Quindi voi provate a pensare com'è possibile riuscire a vedere con i telescopi o con i satelliti, però che sono sempre qui sulla Terra, riuscire a vedere dei corpi piccolissimi, scuri, piccoli, come la Terra, che ruotano intorno a degli oggetti grandi, enormi e luminosissimi, perché la differenza tra le stelle e i pianeti, sapete qual è? C'è qualcuno che la sa, la differenza tra una stella e un pianeta? Le stelle sono più luminose, non è proprio corretto. Molto più grandi, ma vediamo la mano alzata qua. Devo riuscire anche ad arrivare più lontano. Le stelle sono più piccole di noi
E noi siamo più grandi? No, è il contrario. Allora, le stelle sono molto molto più grandi della Terra, ma la cosa principale è che le stelle sono fatte di fuoco. In realtà le stelle, cosa si dice? Si dice che le stelle brillano di luce propria, cioè hanno un fuoco acceso come una candela. Invece i pianeti non brillano, i pianeti non brillano. Quando noi li vediamo in cielo, che qualcuno vi dice guarda Venere, guarda Giove, perché Giove e Venere si vedono in cielo insieme alle stelle e sono anche dei bei pallottoloni, in realtà brillano di luce riflessa del sole, ma non sono stelle. Le stelle hanno un fuoco dentro che le fa bruciare, ok? E che le fa diventare visibili, e voi vedete quei cieli se siete stati al mare, e sicuramente voi da qui siete andati anche in montagna, quindi avete visto sicuramente dei cieli molto belli, giusto? Ok, allora torniamo ai nostri pianeti extrasolari. Proviamo oggi ad andare a casa con un concetto che imparate e che vi servirà poi sempre, che è molto importante. La scienza a volte fa delle osservazioni e vede delle cose in modo diretto. Ok? Ma nel caso dei pianeti extrasolari la maggior parte delle osservazioni sono di tipo indiretto. Che differenza c'è? Allora, se voi uscite e sta piovendo e vi casca l'acqua addosso, sapete che sta piovendo, giusto? Questa è una prova diretta del fatto che stia piovendo, ok? Se voi invece vi svegliate una mattina, c'è il sole e c'è questa roba qua, cosa pensate? Che è piovuto di notte. Questa è una prova indiretta, cioè voi non state sperimentando il fatto che ci sia la pioggia, ma state osservando state osservando dei fenomeni naturali, cioè le pozzanghere, che vi dicono che è piovuto. Certo che c'è il riflesso perché c'è l'acqua. Ok? Quindi è importante questa differenza tra prove indirette e prove dirette, perché tutti questi pianeti, mentre Mercurio, Venere, Marte, Giove, noi li vediamo, con i telescopi riusciamo a vederli, e sapete che il primo che ha visto Giove e le sue lune è stato un signore che è stato a Padova, da dove vengo io, da dove lavoro io. Lo sapete chi è? Galileo Galilei, bravi, bravissimi. Ok, allora il nostro sistema solare è importante. Io voglio, prima di parlare degli altri pianeti, voglio parlarvi un attimo del sistema solare. Allora, quell'immagine che vedete lì dà la scala delle distanze. Io non so se vedete i puntini piccoli che ci sono lì a sinistra, ok? Allora, voi vedete Giove che è il pianeta più grande, ok? Vedete Giove che è il Ah, ok. Sì, è che non so come. Allora, vedete Giove, questo è Giove. Tieni Giove, vieni qua. Vai, alzati in piedi e vieni qua con Giove. Questo potrebbe essere o Urano o Nettuno. Chi è che mi tiene Urano e Nettuno? Uno, vai. Con la maglietta blu in tinta col pianeta, vai. Alzati, ok. Poi potremmo avere Marte, questi non sono anche più grandi perché non li avevo così piccoli, ok? Tu lì vieni a tenere Marte rosso, e la Terra chi la tiene? Tu, vieni qua, alzati, tu con la magliettina rosa. Dopo rifacciamo con voi in fondo, ok? Allora, il Sole, facciamo finta ragazzi, adesso vi do una notizia. Allora, se Giove fosse Giove è enorme, ok? Questa è la Terra, questo è il pianeta dove siamo noi, alza bene il braccino. Questo è il pianeta dove siamo tutti noi, quasi 9 miliardi di persone, ok? Guardate che piccolo che l'ho fatto diventare. Giove al confronto in scala è grande così, pensate quanti miliardi di persone ci potrebbero stare qui, ma naturalmente non si può vivere su Giove, qualcuno lo sa?
è gassoso. Sapete tutto, non so cosa mi avete chiamato a spiegare l'astronomia qua a questi bambini che sanno tutto, perché è fatto di gas. Ma non solo è fatto di gas, ha anche una massa talmente più grande, perché anche se è fatto di gas tu potresti dire leggero, mentre la Terra è un pianeta roccioso, anche se è fatto di gas ha una massa talmente alta che se noi qua ci mettessimo verremo subito schiacciati dalla forza di gravità, ok? Lo stesso vale per Nettuno e Urano, gassosi, sono chiamati giganti anche loro. La Terra e poi c'è Marte. Non sono in scala questi, ma diciamo che sono ancora più piccoli di come sono questi. Ma una cosa che voi non sapete, perché non è possibile rappresentarla sui libri, non è possibile rappresentarla sui libri, e tutti i libri che voi avete a scuola su questa cosa sono sbagliati, così come è sbagliata quell'immagine là. No, c'è una cosa veramente sbagliata, però non è colpa nostra, eccola qua. Troviamo l'errore, cerchiamo di capirlo. Brava, che non sono vicino. Ha detto una cosa giustissima. I pianeti tra di loro, nella realtà, se noi li facciamo diventare così piccoli, il Sole in questo caso sarebbe grande come questo edificio, ragazzi. Sto parlando di scale, cioè abbiamo ridotto il Sole da 150.000 chilometri, l'abbiamo ridotto a questo palazzo, che è piccolo, sono pochi metri, ok? Saranno 20 metri di qua, 20 metri di là, ok? Lo riduciamo il Sole così, Giove diventa di di mezzo metro, la Terra diventa come la capocchia di uno spillo, ma per dire dov'è Giove, tu sai dove dovresti andare? Al municipio. Sai dov'è il municipio di Vittorio Veneto? Allora inizia, devi portare Giove al municipio, ci vai? È lontano, eh? No, non si può. Però lo spazio è vuoto, ragazzi, è vuoto, cioè se qua c'è il Sole, Giove è dove c'è il municipio, e la Terra dov'è? Tu dove saresti? Un po' più vicina di Giove, perché Giove è più lontano. Tu saresti dove sono parcheggiate quelle macchine, ma in fondo, Per non parlare di lui che andrebbe fuori, lui andrebbe fuori da Vittorio Veneto, ok? Lui proprio deve prendere l'automobile e andare. Mercurio probabilmente sarebbe fuori attraversando la strada. Ok? Però provate a immaginarvela questa cosa, ok? Lo spazio vuoto, buio, freddo, c'è il Sole e poi ci sono i pianeti, ma tra il Sole e i pianeti c'è veramente poca roba e c'è tanto spazio vuoto. Questa è una cosa che dovete ricordarvi. Naturalmente l'errore non è fatto apposta. Purtroppo bisogna fare così, perché trovatemi voi un libro che ha le pagine che si srotolano. Però sarebbe una bella cosa da fare in classe il prossimo anno, anche da fare qua il GREST, fare la vera scala di pianeti e Sole e disegnare, unire tutti i fogli e disegnare i pianeti e fare veramente un libro che racconta come è fatto il sistema solare. Ok? Allora, vogliamo riporre i pianetoni? Giove? Lo vuoi portare a casa? No, non si può. Ho solo questi, ragazzi, mi dispiace. Dopo li riprendiamo per fare degli altri esempi. Grazie. Allora, guardate, vedete tutti quei puntini là? Sono una piccola parte di altri pianeti. Allora, e sono veramente tanto, ma tanto, come canta Madame, distanti, ok? Ma tanto distanti. E pensate che con la sonda più veloce che abbiamo, che non porta esseri umani però, attenzione, perché lì prima che arriviamo, insomma, ce ne vorranno di anni, con la sonda più veloce che abbiamo, per arrivare al pianeta extrasolare più vicino che ruota attorno a Proxima Centauri,
Ci metteremo 6.000 anni. 6.000 anni! Prima degli egizi, cioè, vi rendete conto quanti sono 6.000 anni? Allora, poi l'altra cosa, abbiamo detto una cosa molto importante, che i pianeti sono molto diversi tra loro, che su pianeti giganti gassosi non si può vivere, che su pianeti semigiganti gassosi non si può vivere. Intendo vivere naturalmente creature come noi, animali, piante, esseri umani, c'è la vita così come la conosciamo, poi chissà, magari ce n'è anche di vita diversa. Dove si può vivere è sui pianeti rocciosi, ok? Sui pianeti rocciosi. Al di là della piccolezza e della grandezza, però normalmente i pianeti rocciosi sono più piccolini di questi gigantoni. Andiamo avanti, quindi la domanda è perché noi cerchiamo questi pianeti secondo voi? Questa effettivamente è la ragione più giusta per studiarli, dicono i vostri compagni. Cerchiamo pianeti come la Terra, cerchiamo pianeti simili alla Terra, ok? Allora iniziamo un po' a vedere cosa sapete voi della Terra. Allora, come si fa un pianeta come la Terra? Come si fa un pianeta come la Terra? Ci vogliono degli ingredienti, come quando si fa la torta. Ci vuole una stella, ma come deve essere questa stella? Allora, questo tipo di stelle sono le stelle più comuni, ok? Ci vuole una stella che sia fatta bene e che serva per la vita. Allora, certamente non ci può stare una pulsar, che è una stella che emette pulsazioni radio, altrimenti saremo tutti morti. Certamente non ci può stare un sistema compagno dove c'è la stella cannibale che mangia tutte le altre stelle. Sapete che ci sono le stelle cannibali? Quindi ci vuole una stella come il nostro Sole. Ok? Quindi ci vuole un Sole, ci vuole una stella abbastanza calda, non caldissima, non troppo turbolenta, che non sia cannibale, ok? Mangerebbe l'altra stella, cioè creerebbe un ambiente intorno per i pianeti veramente impossibile, ok? Poi, cos'altro ci vuole secondo voi? Cosa vedete qua? No, è vero, c'è anche la Luna, ma c'è un'altra cosa qua che forse... L'ho sentita. Bravo, atmosfera, bravo, atmosfera. Sì, è vero, l'ho sentito dire da più angoli, atmosfera, ok? L'atmosfera che ci ripara dai raggi nocivi del sole, l'atmosfera che ci fa respirare, l'aria, ok? Allora, sulla Luna e su Mercurio c'è atmosfera? A parte che non c'è la riga blu, non c'è l'aria e lo si vede dal fatto che se li guardate come sono, tutti a buchi come i formaggi. Perché? Perché non sono protetti. Ok? E poi cosa ci vuole? Acqua, bravissimi. Allora ci vuole l'acqua. Ora, per tutta l'evoluzione, voi sapete che la vita è nata in acqua, i primi esseri viventi erano in acqua. L'acqua è... Ma che acqua, ragazzi? Che acqua? Che acqua? Acqua lì, qui, liquida, acqua liquida. E perché c'è l'acqua sulla Terra, secondo voi? A parte per vivere. Shhh. Maglietta blu.
Ha piovuto tantissimi anni, benissimo, è vero, l'acqua si è riciclata, ma come mai l'acqua è riuscita a restare? Gli altri pianeti, secondo voi, l'acqua ce la potevano avere? Marte? Su Marte c'era l'acqua, e l'abbiamo trovata, abbiamo le prove da pochi anni, su Marte c'era l'acqua, ma è evaporata tutta, perché non ha l'atmosfera. E Mercurio adesso non sappiamo se c'era l'acqua perché non ci siamo ancora atterrati su Mercurio, cioè, l'abbiamo sorvolato ma non abbiamo mandato una sonda giù. Però Mercurio è decisamente troppo caldo e l'acqua è evaporata tutta. Invece su Urano e Nettuno cosa c'è lì? Gas e ghiaccio, tanto ghiaccio perché sono freddi. Quindi l'acqua non è evaporata per ebollizione e quindi non è nemmeno ghiacciata, ok? Anche se ci sono le glaciazioni, aspetta che mi ingamberano qua. Allora, vedete i pianeti intorno alla stella? Ci sono delle posizioni in cui è troppo caldo e delle posizioni in cui è troppo freddo, ok? Invece c'è una distanza giusta dalla stella che ci dice che lì ci può stare un pianeta con dell'acqua liquida e anche trattenendo un'atmosfera. E questa viene chiamata zona abitabile, ok? Zona abitabile. Quindi Giove non è abitabile, ok? L'altra cosa che ci vuole, l'abbiamo detta prima perché la sapevate praticamente già, quando abbiamo tutti questi ingredienti e li mescoliamo, come succede a voi? Io non so se siete bravi a fare le torte, magari uno mescola e vengono fuori delle schifezze. Il concetto è questo, ragazzi, anche se abbiamo un sole, anche se abbiamo un'atmosfera, anche se abbiamo l'acqua liquida, anche se abbiamo la distanza giusta, non è detto che troviamo un pianeta come il nostro, perché finora noi ancora non abbiamo trovato un pianeta veramente simile al nostro. E trovare la Terra è veramente difficile. Allora, prima vi dicevo, ecco le carte d'identità, per esempio di Proxima Centauri B, è il pianeta più vicino a noi, cioè più vicino, il pianeta fuori dal sistema solare più vicino a noi, ok? Ha un periodo di rivoluzione di 11 giorni, che cosa vuol dire? Noi giriamo intorno al nostro Sole in 365 giorni, lui invece ci mette 11 giorni a girare intorno al Sole, quindi è un pianeta che gira vorticosamente. È velocissimo. In realtà assomiglia tanto alla Terra perché ha la stessa massa della Terra e le stesse dimensioni della Terra, ma la stella madre è una nana rossa, quindi non è un sole giallo come il nostro è una nana gialla, il Sole è una nanetta gialla, ma questo è ancora più piccolo e ancora più freddo, E la stella madre, appunto, che è di questa tipologia qua, ha dei forti brillamenti che di sicuro fanno sì che la vita su questo pianeta Proxima Centauri B non possa esserci. Dimmi. Ecco, una bella domanda, dai, così parliamo anche un po'. Allora, lei mi chiede perché ho scelto questo lavoro. Allora, quando avevo la vostra età, volevo andare sulla Luna. Sulla Luna, No, non ci sono andata, volevo fare l'astronauta. In realtà io sono nata, avevo un anno quando sono andati i primi uomini sulla Luna, ok? È difficile andare sulla Luna, però sappiate che da domani a Padova, dove io lavoro e vivo,
ci saranno tutte le agenzie spaziali del mondo riunite perché stanno parlando della nuova colonizzazione della Luna, perché secondo me quando voi sarete grandi ci sarà molta più possibilità di fare dei viaggi spaziali e probabilmente quando voi sarete grandi inizieranno a esserci le prime piccole colonie di astronauti sulla Luna, perché si sta già parlando di questo, no? Non so se avete sentito parlare di Artemis. Il progetto Artemis è che il primo razzo di Elon Musk è stato lanciato un po' di tempo fa. No, un po' meno. Sì, quello della macchina è di qualche anno fa, ma adesso stanno lanciando Artemis e faranno tanti Artemis 1, 2, 3, 4, ma con Artemis 3 o 4, adesso non mi ricordo più che numero, vogliono rimandare di nuovo degli uomini sulla Luna. La prima donna sulla Luna manderanno, perché sono stati sempre solo uomini, adesso è giusto che ci vadano anche le donne. Quindi io ho scelto questo lavoro perché volevo andare sulla Luna, quindi poi ero appassionata di fantascienza, mi piace ancora adesso tanto la fantascienza e quindi quando è stato il momento, cioè ho sempre detto che avrei voluto studiare astronomia e poi mi sono iscritta ad astrofisica a Padova e ho studiato, si studia fisica matematica anche, però insomma si può fare, è una cosa che possono fare tutti. A chi di voi piacerà studiare la fisica e la matematica può benissimo studiare l'astrofisica, che è più bella della fisica e della matematica, secondo me, molto più bella. Dimmi, sì. Come si è creato il Sole? Come si è creato? Allora, la vostra amica mi chiede come si è creato il Sole. Allora, il Sole intanto non è una stella di prima generazione, nel senso che si è creato sicuramente dalle esplosioni di altre stelle che esistevano prima di lui e c'è questa materia che nel vuoto cosmico dello spazio c'è questa tanta materia che inizia a vorticare molto velocemente e si accumula e va sempre più a cadere verso il centro, diventando sempre più densa, sempre più pesante, finché a un certo punto è talmente pesante che succede una cosa che studierete quando sarete un po' più grandi, quando andrete alle superiori, ma insomma o anche alle scuole medie, si innesca la fusione nucleare, si innesca questa cosa per cui fa fuoco, diventa brillante. Poi aspetta, intorno a tutta questa materia qua, rimane della materia che non si va a cadere sulla stella e quella materia là diventeranno poi i pianeti, che piano piano iniziano a vorticare anche loro in piccoli vortici laterali e iniziano a diventare degli accumuli o di roccia o di gas come Giove. Ancora una, lì è là da tanto, tu hai già parlato prima, lui è là da tanto, dimmi. Cosa, scusa? Allora, il vostro amico mi chiede se nello spazio ci sono gli alieni. Allora, ancora non abbiamo trovato nessun tipo di vita. Però secondo me da qualche parte di sicuro c'è qualche altro pianeta che ha visto la vita, quindi io presumo di sì, non sono ancora arrivati qui da noi chiaramente. Se avessero la tecnologia per arrivare qui da noi e farsi un viaggio di migliaia di anni, il teletrasporto? Ho capito i dischi volanti, ma anche loro devono avere allora dei dischi volanti che si muovono più veloci delle nostre navicelle. Anche noi li abbiamo i dischi volanti, Mi dicono che qua abbiamo finito il tempo già. È volato. Dai, un'altra domanda. Lì in fondo che hanno parlato poco. Tu lì... No, devi dire a voce... Se mi sembra impegnativo, no, sinceramente io mi diverto molto col mio lavoro. Mi diverto molto, a volte come tutti i lavori, è un lavoro come tutti gli altri, quindi a volte ci sono dei momenti impegnativi, ma mi diverto molto. È stato impegnativo abbastanza studiare, però ripeto, a uno deve piacere la fisica, la matematica, se ti piace quello allora non è un problema.
Ditemi quando devo stoppare perché... Dai, un'ultima lì. Maglietta nera e gialla. Lui mi chiede di nuovo se è stato impegnativo andare a scuola. No, per me andare a scuola mi divertivo. Sono una secchiona, sì. Dai, lui mi ha detto che... ultima, dai. Oddio, come si è creato... Lui mi chiede come si è creato l'universo. È una storia bella lunga, Dai, non lo sappiamo, ragazzi, come si è creato l'universo. La scienza non risponde sempre a tutto quanto, I pianeti si sono creati insieme alla stella, come ti dicevo prima. Tanta materia che vorticava, ha fatto la stella, che poi è diventata luminosa, ma intorno sono rimasti dei cumuli di materia che poi si sono vorticati tra di loro e hanno formato dei piccoli nuclei che sono diventati pianeti, che non si sono accesi però, ma sono rimasti a ruotare intorno alla stella. Al mio 3 diciamo tutti insieme una cosa, Caterina. Siete pronti? 1, 2, 3. Facciamo anche un applauso, Caterina. E poi noi abbiamo anche un regalo per Caterina, perché le regaliamo, Sofia, vieni, le regaliamo la maglietta del centro estivo, la nostra estate spa.